Decoro, socialità, relax, in un luogo che per troppo tempo è stato abbandonato, lasciato al degrado e che ora è al centro del progetto di riqualificazione che arricchirà la città, finanziato dal Ministero dell'Interno. Presentato nella sala giunta del Comune il giardino fluviale di Pescara, che sarà una gemma nella zona del Ponte Flaiano, posto al centro di un'area già costeggiata dalla pista ciclopedonale. Oggi è una zona inaccessibile. Nel 2026 sarà un parco per giovani, famiglie, sportivi e in un periodo come quello attuale, in cui la vivibilità degli spazi pubblici è fondamentale per contrastare anche forme di disagio, il prefetto Flavio Ferdani ha posto l'accento sul legame con la legalità. Questo investimento consente ai cittadini di riappropriarsi in condizioni di sicurezza di uno spazio pubblico, oltre a valorizzare assolutamente quello che è anche la città di Pescara. Però il messaggio di legalità che deve assolutamente passare è la riappropriazione degli spazi pubblici da parte dei cittadini. Ed ecco come sarà il nuovo giardino fluviale di Pescara. Tra 3 anni sarà fruibile dai cittadini, ma ci saranno degli step intermedi grazie a questo finanziamento del Ministero dell'Interno, più di 320.000 euro, per restituire alle persone, alla comunità, un luogo centrale di Pescara a ridosso del fiume, che rientra in un progetto molto ampio del parco fluviale. Il sindaco Carlo Masci, con accanto la dirigente del settore ambiente Emilia Fino e la progettista Esther Zazzero, ha spiegato come il giardino fluviale rientri in un progetto più ampio che darà al fiume un ruolo centrale a Pescara. Noi siamo capofila del contratto di fiume, un contratto di fiume in cui la Regione vuole investire circa 100 milioni di euro, già investito i primi 5 milioni di euro che arriveranno al Comune per sistemare gli argini, per pulire il fiume, e già sarà un primo passo molto importante, e poi proseguiremo invece con il miglioramento degli argini, delle golene, la creazione di spazi verdi, perché il fiume deve diventare un luogo vivibile, bello.